Giorni insieme a me Siamo noi in questa notte quando ormai l'ombra fugge già fra neutri e neri e poi chissà Un'altra poesia di Bruno Mancini per il dopo-giuventù Non rubate la mia vita Framenti di polvere, nello sguardo, nel respiro, respiro Albicocca selvale, caduta dal ramo, spiacci con la zolla, spiacci caldo Dov'era il perturcio? Del visci dov'era, del fuccio e fu Non è così che mescoli i fronzoli, non è così che accogli i tuoi figli La fiora al capo alla sciocca, ma sui tuoi Giorni insieme a me muovendo abissi di perché Sera insieme a te Scacciando fughe dai tuoi ma Soli siamo noi In questa notte quando ormai l'ombra Sera insieme a me Grazie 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 Grazie